Buongiorno e benvenuti a Focus TG, come sempre in diretta su Rete Veneta. Continua a fare caldo, molto caldo, con temperature roventi in tutta la regione. Diverse città stanno vivendo giornate da bollino giallo o da bollino rosso, come ad esempio Venezia. Noi ci colleghiamo adesso con Edi Kaliman, che si trova per noi in Piazza Ferretto. Vediamo anche un barometro. Edi, ci sei? Buongiorno. Buongiorno Filippo, a te e ai telespettatori. Con il termometro che è installato alla galleria di Piazza Ferretto, termometro che alle 12 in punto segna oggi già 37 gradi e siamo all'ombra. È attesa una delle giornate più calde per Venezia e città limitrofe. Parliamo di Venezia come città da bollino rosso. Sono 18 le città oggi in Italia da bollino rosso, oltre Venezia e nel Veneto, Verona, Ancona, Bari, Bologna, Bolzano, Brescia, Firenze, Frosinone, Genova, Latina, Milano, Perugia, Pescara, Rieti, Roma e Torino. Sono ore anche di apprensione, non solo per il grande caldo ma anche per capire come poter difendersi. Una difesa, quella dal caldo, che viene soprattutto tramite i climatizzatori. Abbiamo dato ieri notizia dico a Simone, l'operatore che è con me, di stare attento allo scalino che c'è qui dietro, che ringrazio ovviamente per questo contributo. Ci spostiamo in Piazza Ferretto nel frattempo, così vi facciamo vedere anche le poche persone che ci sono in giro. Di solito il sabato mattina Mestre è una città ricca e viva, oggi con questo caldo ci sono poche persone che pranzano all'aperto, fanno un aperitivo rigorosamente analcolico, pochissime, soprattutto le persone anziane. Ne abbiamo fermata qualcuna dicendo che appunto stavano tornando a casa in fretta e in furia dopo le commissioni mattutine. Tutto questo perché appunto è un caldo opprimente e insopportabile quello che si vive soprattutto in città. E come dicevo, appunto, la preoccupazione non è soltanto il grande caldo ma è anche come potersi difendere. In apertura del telegiornale ieri, sulla nostra edizione di Venezia, abbiamo parlato di come tante persone stanno subendo dei blackout dovuti al sovraccarico delle linee elettriche in questi giorni, e quindi rimangono moltissime ore senza nessun tipo di elettricità, quindi oltre al frigo anche il condizionatore. Condizionatori che sono al centro del dibattito, soprattutto della vita cittadina nella laguna Venezia, perché ci sono tanti asili comunali che stanno soffocando. Infatti si raggiungono alle 8 del mattino anche i 30 gradi. C'è un asilo in particolare di cui abbiamo parlato pochi giorni fa, in cui appunto le mamme, tramite la loro rappresentante, i genitori, hanno cercato di chiedere con un appello, insomma, che si potesse fare qualcosa, nonostante si fossero mossi già da tempo per chiedere che venissero installati dei climatizzatori o venissero apportate delle modifiche strutturali per poter permettere ai bambini che vanno all'asilo fino a fine giugno di poter serenamente concludere il loro anno scolastico senza essere fradici alle 8 del mattino. Ebbene, un appello che a quanto pare è stato ascoltato fino ad un certo punto, perché il Comune ha fatto sapere che sono attivi dei monitoraggi per cercare di appunto tenere monitorata la temperatura all'interno delle classi, all'interno degli spazi comuni, però sono dati che sono stati riportati alle famiglie. Cosa hanno fatto? Allora i genitori, tramite una loro spesa, hanno acquistato dei termometri e li hanno posizionati nelle varie classi e da quanto appunto è stato riferito, sono stati fatti togliere proprio per mancanza di adeguatezza. Ecco, e quindi noi abbiamo raccolto la testimonianza e la denuncia di una dei genitori, una delle madri di questi piccoli che stanno ultimando proprio gli ultimi giorni di asilo in questa settimana, e allora vediamo il suo racconto.
Riteniamo che non possa essere considerata una situazione emergenziale, al di là delle condizioni climatiche ormai note negli ultimi anni, ma le rappresentanti dei genitori del Nido del Ciliegio ormai sono anni che sottolineano la peculiarità di questa struttura e il fatto che sia una condizione normale e non emergenziale. La struttura infatti è dislocata su 2 piani. Il piano superiore è un sottotetto con una cubatura veramente molto ampia che non consente assolutamente di essere refrigerata con solamente 2 condizionatori portatili, i cosiddetti pinguini, che come sapete necessitano anche di tenere le finestre leggermente aperte per mettere il tubo all'esterno. L'altro elemento che vorremmo andare a sottolineare delle dichiarazioni dell'assessora Canton effettuate 2 giorni fa alla stampa è che la volontà appunto di effettuare un monitoraggio costante. Ecco, noi abbiamo avuto una brutta sorpresa purtroppo in questi giorni. Il termometro con il quale avevamo rilevato i 30 gradi nella stanza dove i bambini svolgono la loro attività tutto il giorno è stato rimosso. Ci è stato detto che poteva essere per un malfunzionamento apparente del termometro, abbiamo provveduto come genitori ad acquistarne uno nuovo, lo abbiamo portato in struttura per poi scoprire il giorno dopo che comunque era stato rimosso perché le misurazioni sembra possano effettuarsi solamente a carico del personale del comune. Peccato però che queste misurazioni non le vediamo, quindi andiamo a chiedere fortemente che vengano effettuate le misurazioni in questi ultimi 2 giorni di attività scolastica, 3 compreso oggi, e che si effettuino i lavori durante il periodo di chiusura della struttura, così come fu fatto nel 2022 per dei lavori di ammodernamento dell'impianto elettrico che portarono alla rimozione delle pale a soffitto, anche promettendo una predisposizione per l'impianto di condizionamento fisso di cui poi non si è fatto più nulla. Speriamo tanto di essere ascoltati. Ebbene, è arrivata anche la comunicazione invece del Comune, assessora Maica Canton alle politiche sociali e che sentiremo nel telegiornale di questa sera. Intanto è stato diramato una nota dal Comune dicendo che il monitoraggio invece sta proseguendo e che verrà attivato un piano strutturale in emergenza per scuole più confortevoli ed efficienti. Sono 27 le strutture comunali che su 27 strutture comunali 16 non presenterebbero criticità in quanto già dotate di climatizzazione. Questo i dati che arrivano dal monitoraggio del Comune. Fa sapere invece il neoeletto sindaco, che proprio oggi compie un mese di mandato, che entro 5 anni nella sua durata di mandato tutte le strutture comunali verranno dotate di piani efficienti di refrigerazione. Intanto da Piazza Ferretto, da Mestre è tutto. Se non hai domande, Filippo, a te la linea. Grazie a Edi Caliman in collegamento da Piazza Ferretto a Mestre con la collaborazione tecnica di Simone Merlo. Dunque, ci sono ancora diversi istituti scolastici che sono aperti, ci sono stati gli esami di terza media, di maturità, colloqui e commissioni sono state però al lavoro in un clima rovente per l'ondata di caldo di questi giorni, tanto che il sindacato ANIEF ha scritto all'ufficio scolastico regionale chiedendo climatizzatori, come dicevamo adesso, e di rivedere anche il calendario delle lezioni. Le temperature eccessive hanno trasformato le scuole in veri e propri forni, perché non ci sono abbastanza impianti di aria condizionata, di ventilatori. Abbiamo fatto segnalazione al Ministero dell'Istruzione, abbiamo fatto segnalazione all'ufficio regionale scolastico, chiediamo interventi urgenti. Ci sono gli esami di maturità in corso, le prove scritte sono state appunto fatte con temperature eccessive. Termometro a quasi 40 gradi nelle scuole venete, dove sono in corso gli esami di terza media e di maturità e dove molti dirigenti hanno provato a correre ai ripari con l'uso di ventilatori. Numerose le segnalazioni arrivate anche al sindacato ANIEF Veneto da parte di docenti e personale scolastico costretti a lavorare in condizioni climatiche impossibili, edifici inadeguati a fronteggiare l'ondata di caldo. Da qui la richiesta del sindacato, che richiama il rispetto delle norme previste in materia di sicurezza e salute nei luoghi di lavoro, evidenziando come le istituzioni scolastiche siano tenute a valutare e prevenire anche i rischi derivanti dalle condizioni microclimatiche e dallo stress termico. Nella lettera inviata all'ufficio scolastico regionale, ANIEF chiede un monitoraggio immediato e, nei casi più gravi, la possibilità di adottare misure straordinarie, oltre all'avvio di un piano strutturale di interventi. Ci sono collegi docenti, ci sono riunioni, ci sono scadenze che in questo momento i lavoratori e le lavoratrici della scuola stanno affrontando con temperature insopportabili all'interno di strutture vecchie e inadeguate all'emergenza caldo che stiamo vivendo.
Ultima pagina, andiamo a Loria, in provincia di Treviso, per un incidente che si è verificato questa mattina all'alba ed è gravissimo. Un ragazzo di 22 anni, per tutti i particolari ci colleghiamo in diretta con Vanessa Banzato. Buongiorno Vanessa. Buongiorno a te Filippo, tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Ci troviamo a Loria in via dei Cappuccini, dove proprio questa mattina attorno alle 4 un ragazzo di 22 anni che si trovava al volante di una Ford Fiesta si è schiantato in pieno contro il muretto di recinzione di questa abitazione. Un impatto tremendo, potete vedere grazie alle immagini di Tommaso Migot in che condizioni è stato ridotto il muretto di recinzione, abbattuto anche il cancello e l'auto era completamente distrutta. Per il 22enne le condizioni sono gravissime, è stato portato al Cafoncello di Treviso e avrebbe riportato pesanti lesioni alle gambe, salvo al momento. Ma dicevamo sono molto serie le sue condizioni. Con me Beniamino e Claudio Nalesso, che sono stati, oltre a essere i residenti nell'abitazione che è stata colpita appunto dall'auto, sono anche le prime persone che sono intervenute per soccorrere il 22enne. Signor Beniamino, che scenario si è trovato davanti? Guardi, una roba neanche da guardare, diciamo, ecco, perché se sapevo neanche scendevo dalla terrazza dove non si vedeva niente purtroppo. Che ho sentito la gente chiamare, telefonare, cose come devo vedere che è successo proprio. Infatti sei venuto a basso, mi sono trovato sta scena un po'. Lasciamo perdere, insomma, ecco, perché non auguro di vederla a nessuno, basta. Sono stati allertati subito i soccorsi, sul posto la polizia stradale, i vigili del fuoco, i sanitari del SUAM, insomma è stato davvero un intervento immediato. Sì, beh, senz'altro, insomma. Quei momenti là sembrava che non arrivasse nessuno, per vedere questa persona che rantolava e non poter fare niente perché non si può fare niente, insomma. Sì, poi sono arrivati, hanno fatto tutto quello che dovevano fare, l'hanno, come si dice, messo il collare, fatto l'elettrocardiogramma, tutto quello che serviva, insomma, ecco. E dicevano che i parametri erano a posto, diciamo, ecco, i parametri, poi tutto il resto non. Certo. Da capire adesso cosa possa aver provocato questa fuoriuscita di strada, forse un malore, forse un colpo di sonno, forse l'alta velocità, perché tra l'altro Claudio Nalesso non è la prima volta che succedono incidenti stradali proprio davanti a casa vostra. No, è capitato di accorrere anche a me a soccorrere anche come prima persona e anche dopo. Anche qui lo scorso inverno una macchina ha perso il controllo da dopo la curva e per fortuna non si è fatto nulla, il ragazzo ha solo rotto la coppa dell'olio sul marciapiede, però da 35 anni che siamo qui penso sia minimo una decina di incidenti, uscite di strada prima della curva, dopo la curva, sulle recinzioni dei vicini, questa volta è capitato alla nostra. Finché va bene, tra virgolette, come il ragazzo questo inverno e speriamo per questo di stanotte vada bene anche per lui, diciamo va bene, non succede nulla, tra virgolette, ma quando ci sarà il morto, perché prima o dopo, se continua così, ci sarà il morto. Perché la gente corre qua. Sì, anche di notte magari c'è meno traffico, ma al mattino presto, quando la gente va al lavoro, i sorpassi su questo rettilineo da dopo la curva fanno veramente paura. Anche a me, quando magari attendo il mio collega che viene a prendermi per andare al lavoro, mi sposto sempre perché fanno veramente paura. Si è sentito, perché non c'è nessun segno di frenata sull'asfalto, però le diceva che ha sentito? Ho sentito lo stridere delle ruote, penso dovuto allo sbandamento e un grande botto. La musica anche, aveva musica alta, perché si sentiva la musica. Cosa può essere successo secondo lei, signor Beniamino? Ma può essere anche un colpo di sonno. Si parlava anche del tasso alcolico, se ci parlavo. E tutto era valutato, ho infratteso, certo.
poi mi dispiace per lui. Insomma, certo perché... è che insomma, pensare che sono questi giovani che fortunatamente ecco, lui è in gravi condizioni e assolutamente gli auguriamo una prontissima guarigione, purtroppo però non sempre va così bene. Dal caldo, da troppo caldo, possono essere tante le cause, insomma io certo non posso dire qual è stata, diciamo, ecco. Assolutamente. Sicuramente la velocità, senz'altro, perché quella basta guardare il muretto, insomma. Sì, un muretto in cemento armato che è stato, come abbiamo visto poco fa, completamente abbattuto. Insomma, adesso c'è da capire sul posto, dicevo, oltre ai vigili del fuoco, la polizia stradale e i sanitari del SUEM, adesso verranno fatti tutti gli accertamenti per capire cosa possa essere accaduto questa mattina attorno alle 4. Per il momento da Loria, Filippo, è tutto, ti cedo la linea. Grazie Vanessa Banzato per questo collegamento da Loria con la collaborazione tecnica di Tommaso Migot. Noi ci spostiamo invece nel Padovano per un altro tragico incidente lungo le strade della provincia. La vittima è un uomo di 53 anni travolto da un'auto mentre viaggiava sul suo scooter. L'incidente è avvenuto a Veggiano lungo la strada regionale 11. Noi ci colleghiamo con Chiara Gaiani e Cristian Rocche Agliende. Buongiorno Chiara. Sì Filippo, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Ci troviamo proprio sul luogo dell'incidente in questo lembo di statale 11 appartenente al comune di Veggiano, incastonato all'interno del comune di Vestrino. Erano le 21:45 di ieri sera quando un'auto che proveniva da Vicenza ha travolto lo scooter sul quale viaggiava Cristian Stevanato, 53 anni. Lui stava arrivando proprio dalla direzione che vedete alle mie spalle, ovvero da Padova, ed era praticamente arrivato a casa perché abita a circa 1 chilometro dal punto in cui ci troviamo. Un investimento che non gli ha lasciato scampo nonostante i tempestivi soccorsi prestati dal conducente dell'auto, una Golf, un 35enne. I segni sull'asfalto purtroppo raccontano che cosa è avvenuto, ovvero la tragedia, il posto dove lo scooter e l'auto hanno impattato e poi i segnali del tentativo di frenata. Non c'è stato purtroppo nulla da fare nonostante il tempestivo arrivo dei soccorsi del SUEM 118 con i carabinieri della stazione di Limena, a cui non è rimasto altro che fare che iniziare le indagini e gestire tutti i rilievi complicati comunque su una strada come questa, la regionale 11, principale arteria di collegamento tra le province di Padova e Vicenza, dove il traffico, come potete vedere anche a quest'ora, è sempre molto intenso. Dicevamo, era praticamente appena arrivato a casa. Cristian Stevanato abitava davvero a pochi metri da qui. Il 35enne che lo ha investito rischia di essere iscritto nel registro degli indagati con l'accusa di omicidio colposo stradale. I mezzi sono stati sottoposti a sequestro. Purtroppo è una scia di sangue quella che vi stiamo raccontando in provincia di Padova, sulle strade del Padovano. Nell'Alta Padovana giovedì sera ha trovato la morte una giovanissima studentessa, 22enne, che aveva tra l'altro fatto l'ultimo esame all'università. Si chiamava Eleonora Bigon. Allora sentiamone il ritratto e che cosa è accaduto nel servizio di Marta Zatta. Ci sentiamo come dei genitori che hanno perso una figlia di 22 anni e che si doveva laureare, ha fatto l'ultimo esame e ieri sera è morta purtroppo. Eleonora Bigon se n'è andata a un passo dalla laurea, uno schianto mortale, quello avvenuto in via Roma a Borgoricco, che ha strappato ogni possibilità a mamma Maria Paola e papà Gianni di vedere la loro figlia con la corona d'alloro in testa, e di questo non se ne capacitano. Un traguardo che Eleonora stava cercando di raggiungere con tutte le sue forze. Proprio nel giorno dell'incidente, la 22enne stava tornando a casa dopo aver dato l'ultimo esame all'Università di Venezia, quando ha perso il controllo dell'auto, ribaltandosi nel fossato e finendo la sua corsa contro un ponticello di cemento. Schianto che le è stato fatale. Tanto si stava impegnando per concludere il suo percorso di studi che aveva anche preso una pausa di 2 settimane dal lavoro di cameriera al ristorante Il Pioniere, a pochi passi da casa, dove anni fa lavorava anche con la sorella Lucrezia. Tornava da Venezia che aveva dato un esame la mattina, infatti aveva preso anche 30 lode tra l'altro, era un passo dalla laurea, mancava pochi giorni. In cosa si stava laureando? Praticamente stava studiando design di architettura. La conoscevi bene tu? Sì. Erano proprio amiche. Facevamo anche insieme oltre al lavoro.
È difficile per Sara pensare che ora, ad ogni inizio turno, non vedrà più il sorriso di Eleonora. Mauro, il titolare del ristorante, sconvolto dalla perdita, la ricorda come una delle più brave collaboratrici. Sempre solare, aveva passione per il suo lavoro, perché lo faceva con dedizione e con entusiasmo. Siamo rimasti sconvolti perché 22 anni e una morte così è proprio devastante per noi, perché qua ci ha lasciato un vuoto. Saranno ora i carabinieri a ricostruire l'esatta dinamica dell'incidente e capire perché Eleonora sia finita in quel fossato. E proprio in quel fossato qualcuno ha deciso di lasciare una rosa rossa, un piccolo gesto che diventa per ora importante. Forse per ricordare che Eleonora era appena sbocciata e aveva ancora tutta la vita davanti, proprio come quel bocciolo. Sul luogo della tragedia anche il sindaco di Borgoricco, Gianluca Pedron. L'ho conosciuta quando era una bambina, dice, e ho avuto il privilegio di seguirla come maestro di karate. Era una ragazza grintosa, determinata e solare, le parole del primo cittadino. Una tragedia che lascia un'intera comunità senza parole. Due tragedie che sconvolgono l'Alta Padovana e anche questa zona della provincia di Padova davvero in poche ore. Purtroppo la provincia di Padova registra in queste ore un altro grave incidente stradale avvenuto all'alba lungo la A13. Allora noi vi lasciamo al servizio confezionato in redazione. Io ringrazio per la collaborazione tecnica Cristian Roque Allende da Veggiano, poi la linea può tornare allo studio. Un'auto disintegrata, una finita nel fossato che corre lungo l'autostrada e di un ferito grave. Il bilancio dell'incidente è avvenuto all'alba lungo la 13 in direzione di Bologna. Secondo una prima ricostruzione da parte degli agenti della polizia stradale intervenuti sul posto con i vigili del fuoco arrivati da est e il SUEM 118, le auto si sarebbero scontrate con un mezzo pesante, una carambolando fuori strada, l'altra restando schiacciata. Estratto dal veicolo uno dei due conducenti è stato portato in ospedale. I rilievi sono durati parecchie ore, l'autostrada è stata completamente ripristinata nel corso della mattinata. Bandiere a lutto nella sede dei Salesiani, feste patronali annullate, Greste sospeso l'intera città di Schio. Si stringe attorno alle famiglie di Alberto Fioretto e Don Francesco Andreoli, morti in un incidente stradale in Pedemontana. C'è un silenzio irreale negli spazi dell'oratorio dei Salesiani di Schio. Il Greste con oltre 500 bambini e decine di animatori si è fermato dopo la morte di Don Francesco Andreoli e Alberto Fioretto, rimasti uccisi nell'incidente di giovedì mattina nella Galleria Malo della Pedemontana. L'idea è proprio quella di continuare a portare avanti con lo stesso entusiasmo, con la stessa voglia di fare tutto bene, con energia, come ha sempre fatto Don Francesco, come ha insegnato agli animatori, a tutti noi, come è stato ad esempio, e quindi di portare avanti le attività che erano state programmate davvero con la stessa energia, lo stesso entusiasmo, e anche per la responsabilità che sentiamo come salesiani, ecco, di lanciare il messaggio che Don Francesco è risorto, è nel paradiso e da lassù ci guarda, fa il tifo per noi. Il funerale sarà congiunto probabilmente allo stadio o al Palasport. Resta da fissare anche la data appena sarà dato il nulla osta dal Tribunale, dove è aperto un fascicolo per omicidio stradale. Già la prima messa di suffragio a poche ore dall'incidente mortale ha raccolto 1 migliaio di persone e anche la comunità civile si stringe nel lutto. Abbiamo deciso di annullare tutti i festeggiamenti per il santo patrono, erano 3-4 giornate belle piene di attività, ma abbiamo deciso di annullarle perché è giusto avere rispetto per quanto è successo e vicinanza per i familiari. E abbiamo bisogno di stare assieme, sì, ma in un certo modo, ed è anche per quello che abbiamo deciso di fare una fiaccolata proprio la sera del lunedì alle 9, tutti insieme, una fiaccolata in ricordo di questi due ragazzi, di Don Francesco, Don Fra e di Alberto. Alberto era un ragazzo solare, era un ragazzo sempre positivo, era un esempio per tanti altri ragazzi perché univa questo suo ottimismo immannato anche con una grande capacità di essere serio negli allenamenti. Lui come persona era un elemento che faceva gruppo, quindi mancherà a noi, mancherà ai suoi compagni, mancherà indubbiamente alla sua famiglia, alla quale
mi sento molto vicino, anche perché ho qualche figlio di età analoga e penso che una cosa del genere sia veramente... non ci sono parole per definirla. Il vescovo di Vicenza, Monsignor Giuliano Brugnotto, ha espresso parole commosse di cordoglio per la tragedia che ha spezzato le vite di Don Francesco e di Alberto Fioretto. La diocesi è veramente molto colpita da questo incidente che ha travolto un prete giovane salesiano, Don Francesco, e anche un giovanissimo Alberto, un educatore che viaggiava insieme con lui. Don Francesco peraltro era molto apprezzato per la sua capacità educativa, sapeva stare con i ragazzi, con i giovani, sapeva portare sempre un sorriso, una parola di speranza, di aiuto, di condivisione. E per questo siamo davvero molto colpiti da questa condizione, da questa perdita, e nello stesso tempo vogliamo davvero pregare il Signore. Io stesso questa mattina sono stato a Monteberico per celebrare una messa a favore di Don Francesco, di Alberto e delle loro famiglie, e pregare anche per tutta la popolazione di Schio, in modo particolare per i ragazzi che l'hanno conosciuto e che saranno certamente molto, molto coinvolti in questa situazione, perché sia portata una parola di consolazione a chi è nel dolore più profondo e anche una parola di speranza, perché questo non deve interrompere il grande lavoro educativo compiuto e quanto si può continuare a realizzare proprio a favore dei nostri ragazzi. E quindi ci stringiamo alle famiglie e le ricordiamo con tanto affetto. E continuiamo a parlare di incidenti stradali. Purtroppo a Sant'Angelo di Piove di Sacco un uomo ha travolto una mamma e il suo bambino di 7 anni che attraversavano sulle strisce pedonali ed è scappato, e un 47enne che è stato poi arrestato dai carabinieri. Ha sorpassato l'auto ferma alle strisce pedonali per fare attraversare mamma e figlio che erano in bici, li ha investiti e poi è fuggito. Nel giro di alcune ore i carabinieri hanno individuato e arrestato un uomo di 47 anni di Sant'Angelo di Piove di Sacco, adesso in carcere a Padova con l'accusa di lesioni personali gravi a seguito di sinistro stradale e fuga. Il tragico incidente verso le 21:30 di giovedì. La mamma, una donna di 40 anni di origini cinesi, era insieme al bambino di 7 anni diretta verso l'orto di famiglia in via Polo, strada di collegamento con la Piovese. Arrivati alle strisce pedonali, mamma e figlio stavano passando mentre un'auto era ferma, quando sono stati investiti dal veicolo in arrivo in sorpasso che non si era accorto della loro presenza. Subito soccorsi, le condizioni del bambino erano apparse molto gravi. Trasportato a Padova, è stato dichiarato fuori pericolo di vita solo in mattinata. In ospedale a Piove di Sacco è ricoverata anche la donna con alcune fratture. Un'indagine lampo, quella dei carabinieri di Piove di Sacco e della stazione di Codevigo, che ha permesso l'arresto del pirata. Una strada sotto accusa via San Polo. Qui nell'ottobre del 2024 era morta mentre andava in bici alla fermata del bus la giovanissima Eleonora Chinello di 14 anni. Non la velocità sotto accusa qui, sottolinea la sindaca Angela Furlanetto. Questo specifico accadimento ha poco a che vedere con l'alta velocità di percorrenza, che sicuramente è un problema di via San Polo ma anche di altre strade comunali e non. In questo caso il problema è dovuto all'incoscienza di una persona, al fatto di un comportamento antisociale e di un comportamento di un soggetto che si è messo evidentemente alla guida in situazioni in uno stato inadeguato e che ha mantenuto una condotta di guida inadeguata. La sindaca sentirà in questi giorni la provincia per la sicurezza di questa arteria. Qui sono già in cantiere degli interventi che riguardano proprio il tratto dove è stata investita Eleonora Chinello. Nel frattempo la prima cittadina lancia un appello. Quando guidiamo un'auto dobbiamo essere responsabili di quello che stiamo facendo, dobbiamo cercare di mantenere la concentrazione e di sapere che le strade hanno dei limiti di velocità, che sulle strade ci sono delle persone, ciclisti, pedoni, e che tutti vanno tutelati.
Dunque abbiamo aperto il nostro telegiornale con l'allarme caldo, con un occhio particolare a ciò che sta accadendo dentro gli istituti scolastici, a partire dagli asili nido fino poi alle scuole superiori. C'è da dire che ci sono gli esami di maturità, si fanno al caldo e poi quando li si passa in alcuni casi si festeggia con un po' troppo entusiasmo, come è accaduto a Montebelluna, dove si è corsi in un certo senso ai ripari. Ma ci racconta tutto Marta Zatta, che è in collegamento per noi da Montebelluna. Buongiorno Marta. Sì, buongiorno Filippo e buongiorno ai nostri telespettatori. Esatto, gli eccessi, l'abuso di alcol sono al centro di questa polemica che ha coinvolto anche l'istituto Einaudi Scarpa di Montebelluna. L'istituto è proprio alle nostre spalle. Il preside con il quale abbiamo parlato prima lamentava appunto un abuso eccessivo di alcol alla fine degli esami orali, quando appunto i ragazzi, gli studenti insomma erano felici per aver concluso un percorso di studi. Allora molto spesso si fanno prendere la mano e quindi chiedono magari o portano loro stessi delle bottiglie di prosecco per festeggiare. Il problema è che poi queste bottiglie di prosecco vengono abbandonate proprio qui all'esterno della scuola, creando insomma un clima di sporcizia che poi alla fine dovranno pulire gli stessi collaboratori scolastici. Non sono però le uniche bottiglie che abbiamo trovato, infatti proprio al di là della strada, chiedo a Edoardo Paris di farmele vedere, ci sono altre bottiglie abbandonate lì dopo i festeggiamenti di questi studenti. Ecco, lo stesso preside dell'istituto Massimo Ballon si è lamentato di questa situazione sia con gli studenti che con i genitori, gli stessi genitori che difendevano a loro volta i figli. Quindi ha posto un cartello proprio sulla porta d'ingresso dell'istituto chiedendo appunto il rispetto del decoro dell'istituto. Noi lo abbiamo intervistato, ecco cosa ci ha detto e poi la linea può tornare allo studio. Io non voglio rovinare la festa a nessuno, che è il giorno più bello, credo, dopo 5 anni di scuola o qualcuno di più anche per i nostri studenti, per cui mi è dispiaciuto appunto dover allontanare i ragazzi dal porticato qui, perché insomma era diventato un continuo annaffiamento di prosecco, che adesso insomma, l'odore da cantina non si addice certo a una scuola. Ma a parte questo, diciamo, quello che mi ha dato fastidio quest'anno è stata un po' questa inciviltà dell'abbandono dei rifiuti, perché se vieni con la bottiglia piena poi te la bevi ma te la porti anche via. Invece fuori da scuola appunto hanno lasciato diverse bottiglie di vetro in zona anche pericolosa, perché poi abbandonate lì possono finire in mezzo alla strada o qualcuno tirarle in giro. Ecco, quello che mi dispiace è che oltre ai ragazzi, che chiaramente dovrebbero dimostrare un minimo di attenzione per la scuola, per l'istituzione in sé, sono anche i genitori che vengono anche un po' seccati dal fatto che non possono aprire bottiglie all'interno della scuola. Infatti anche ieri l'ho ripresi, almeno nascondere, non appoggiare una fila di bottiglie di prosecco lungo tutti i banchi all'ingresso delle aule dove si tengono i colloqui orali. Quindi insomma la mia era semplicemente un modo per ricordare che la scuola è comunque un luogo dove si costruisce qualcosa di serio. I ragazzi sono passati 5 anni, se in questi 5 anni avessero anche capito che insomma, la raccolta è differenziata è anche qualcosa che riguarda un po' la loro educazione civica, ci avrebbe fatto piacere, insomma, niente di più. È solo una constatazione un po' amara. Chiaro che ci sono tanti altri problemi molto più gravi, eccetera, però si parte sempre da un'educazione di base che è nel riconoscere il merito e l'importanza di certe istituzioni, insomma, ecco. Poi non è neanche giusto che i miei collaboratori scolastici debbano pulire e mettere a posto quello che altri devastano o lasciano in giro. Insomma, questo è proprio una questione di rispetto. Ci fermiamo per un istante e ci rivediamo tra pochissimo. Bentrovati nuovamente in diretta con Focus TG, parliamo delle indagini per la morte di Alex Marangon a Vidor. Secondo la procura si è lanciato dal terrazzo dell'abbazia di Vidor. Nessun colpevole quindi per la morte del giovane di Marcon. È stata chiesta l'archiviazione per i reati più gravi. I legali e la famiglia si dicono delusi per come si vuole chiudere questo caso.
Ho ricevuto nei giorni scorsi l'avviso della richiesta di archiviazione sia per il reato di omicidio volontario che per il reato di morte come conseguenza di altro delitto, cioè della morte del povero Alex conseguita alla cessione, quindi all'assunzione di sostanza stupefacente. Una richiesta di archiviazione che potrebbe mettere una pietra tombale sulla tragedia di Alex Marangon. La procura di Treviso è convinta che il 25enne di Marcone si sia lanciato dal terrazzo dell'abbazia di Vidor, dove stava partecipando ad un rito sciamanico. Nessun responsabile diretto per la morte del giovane barista. Ad aver scatenato la reazione allucinogena sarebbe stata l'assunzione di una sostanza stupefacente, l'ayahuasca, offerta alla cerimonia che, combinata con la cocaina presente nel sangue, avrebbe provocato uno stato alterato culminato nel volo dal terrazzo. Non solo, ma l'assunzione della cocaina, secondo il pubblico ministero, fu consapevole. Alex avrebbe conosciuto i rischi dell'assunzione delle due sostanze. Pronta l'opposizione da parte dei legali della famiglia Marangon. Non voglio commentare nel merito una richiesta di archiviazione che si commenta da sé. Certo, la delusione è tanta per come si cerca di chiudere questo caso. Sarà il GIP ora a decidere se accettare o meno la richiesta di archiviazione del PM Giovanni Valmassoi, sia per l'omicidio volontario a carico di ignoti che per la morte come conseguenza d'altro reato a carico dei 5 indagati, gli organizzatori della serata: Andrea Zuin, Tatiana Marchetto, Alexandra De Sacco, moglie del proprietario dell'abbazia, e 2 curanderos colombiani, Johnny Benavides e Sebastian Castillo. Resta quindi come reato solo la cessione di stupefacenti. La delusione è tanta soprattutto come cittadini, perché per quello che riguarda il profilo tecnico ritengo che non possa esserci giudice per le indagini preliminari che possa accogliere richieste di archiviazione come questa, addirittura in assenza di eventuali opposizioni per come sono formulate, per gli elementi che le sostengono, posizioni che comunque ovviamente faremo. Rimane quell'ultimo appello accorato dei genitori di Alex, quelle parole che oggi sembrano cadute nel vuoto. E non è giusto che queste persone la passano liscia e che queste persone sono 2 anni che vivono la loro vita liberi e senza rimorsi di coscienza sicuramente, mentre noi siamo 2 anni che viviamo senza Alex, senza il suo sorriso. Non stiamo più vivendo. Col suo ricordo. Stiamo solo sopravvivendo, cercando di dare giustizia a Alex. E sono stati rinviati a giudizio a Napoli i genitori del 13enne che il 15 settembre del 2024 lanciò da un terrazzo nei quartieri spagnoli una statuetta colpendo e uccidendo la padovana Chiara Iaconis. Il processo inizierà il 23 ottobre. Si dice soddisfatta di questo primo risultato la famiglia della trentenne, anche se questo non riporterà mai indietro Chiara. Il 23 ottobre inizierà a Napoli il processo per accertare la responsabilità per la morte di Chiara Iaconis, la trentenne padovana uccisa il 15 settembre 2024 da una statuetta, mentre passeggiava con il fidanzato nei quartieri spagnoli e morta dopo 2 giorni all'ospedale del Mare. Secondo gli investigatori, a lanciare l'oggetto sarebbe stato un ragazzino di 13 anni, non imputabile per età. Il giudice dell'udienza preliminare ha ritenuto che ovviamente alla luce degli atti delle indagini preliminari ci sia una ragionevole previsione di condanna per entrambi i genitori che appunto non hanno adeguatamente vigilato e sorvegliato sui comportamenti del figlio e che quindi purtroppo questa negligenza e imprudenza ha contribuito a causare la morte di mia sorella Chiara. Un passo decisivo per la famiglia. La sorella Roberta, assieme a papà Gianfranco e mamma Cristina, si è recata nella città partenopea per seguire in prima linea ogni passaggio del percorso giudiziario. Noi siamo convinti della loro penale responsabilità e riteniamo che il giudizio si concluderà con una sentenza di condanna. Ovviamente la morte di Chiara avrebbe potuto essere evitata se i genitori avessero adottato comportamenti adeguati a tutti i segnali di gravissimo pericolo
per l'incolumità delle persone che nel corso del tempo si erano resi evidenti. Nulla potrà mai portare indietro Chiara. Dopo 2 anni dalla tragedia il dolore è ancora enorme. La famiglia Iaconis chiede solo una cosa: che venga fatta giustizia. Siamo da una parte sicuramente contenti, anche seppur sarà un percorso sicuramente doloroso per noi, però siamo contenti perché è sempre un altro passo in più per dare giustizia a mia sorella, che sicuramente tutto questo non potrà mai riportarci indietro Chiara e che cosa era Chiara per noi, però sicuramente la verità e la giustizia non smetterà mai di essere cercata e noi arriveremo fino alla fine. Infastidita e minacciata mentre si trovava in un parcheggio di Piazzale Bologna a Vicenza. È successo ad una mamma mentre era con il figlio. Lei è Anna Antonini di Fratelli d'Italia, che ci racconta cosa le è accaduto nel primo pomeriggio. La situazione a Vicenza è completamente sfuggita di mano. Momenti di paura, li racconta Anna Antonini, dirigente di Fratelli d'Italia, che in pieno giorno alle 4 del pomeriggio a Vicenza, in Piazzale Bologna, si è trovata a dover fronteggiare uno straniero che l'ha infastidita e minacciata. Sono stata avvicinata da un uomo che mi ha chiesto dei soldi. Al mio rifiuto di denaro ha minacciato di darmi fuoco alla macchina. Attimi di tensione vissuti in un parcheggio in pieno centro urbano a Vicenza, vicino al centro storico. Attimi che Anna Antonini ripercorre a poche ore di distanza. Ieri alle 4 del pomeriggio stavo tornando in Piazzale Bologna per riprendere la mia auto assieme a mio figlio. Sono stata avvicinata da un immigrato. Aveva in mano una bottiglia di vetro con dell'alcolico all'interno che si cospargeva sulla testa. L'uomo si comporta in modo strano, chiede dei soldi. Anna Antonini è con il suo bambino e si trova a dover fronteggiare l'insistenza dell'immigrato che usa toni minacciosi. Mi chiede dei soldi, io mi rifiuto, in quel mentre comincia a dirmi che mi avrebbe dato fuoco alla macchina e incomincia a svitare i tappini delle gomme della mia auto. A quel punto prendo mio figlio, lo metto in macchina, chiamo immediatamente le forze dell'ordine. Il bambino è spaventato per quello che sta accadendo. Per fortuna sul posto in pochi minuti arrivano i carabinieri. Il bambino era traumatizzato. In quel momento arrivano le forze dell'ordine, identificano l'individuo e lo portano in caserma. L'episodio in sé si è risolto, ma il problema è il significato di quello che è accaduto. Questo non è l'unico caso di degrado in città in pieno giorno e i cittadini sempre più spesso chiedono soluzioni alle autorità competenti. Esiste un regolamento comunale, ok? È vietato richiedere la questua, è vietato richiedere l'elemosina, ma soprattutto i cittadini devono essere liberi di sentirsi, di camminare con i propri figli o con qualsiasi altra persona in tutta sicurezza. Siamo stanchi di vivere ogni giorno queste situazioni, che sia il parco, che sia il parcheggio, che sia il parco dell'ospedale. È ora che l'amministrazione comunale intervenga in maniera seria e determinata. La sicurezza non ha colore politico, ma è una cosa che riguarda tutti. E noi ci fermiamo ancora una volta per un minuto e ci rivediamo tra pochissimi istanti. Bentrovati nuovamente in diretta con Focus TG. A Pederobba hanno preso il via i campi scuola degli alpini e per noi c'era Lucio Zanato. Sì, prendo la linea qui da Pederobba perché è iniziata l'attività del campo scuola degli alpini della sezione di Treviso. Sono con il presidente Franco Giacomin. Presidente, dietro di noi subito la prima attività questi 30 giovani. Certo, sicuramente sì, da oggi, dal momento in cui sono stati attrezzati, dotati degli indumenti necessari, alla fine il coordinatore, il responsabile del capocampo li ha già coinvolti, li sta già coinvolgendo e così sarà per l'intera settimana. Ecco, una settimana importante dove conosceranno le attività di protezione civile. Sicuramente sì, il campo è stato realizzato in accordo col Dipartimento di Protezione Civile e quindi anche seguendo le linee guida, le indicazioni e il programma delle lezioni che è appunto mirato e per l'età ma soprattutto incentrato sulla protezione civile. Però ci sono anche le attività
che portano al rispetto delle regole. Voi gli insegnerete come stare in gruppo, rispettando gli altri e rispettando le cose che vanno fatte ogni giorno. Esattamente, perché la condizione base per poter organizzare un campo con diversi ragazzi è proprio quello di rispettare anche le regole minime che il capocampo stabilirà. Naturalmente i cellulari sono vietati, se non alla sera per un'oretta per poter comunicare con i genitori, però durante la giornata sono vietati. Ecco, però devo dire, nonostante queste fra virgolette limitazioni e l'idea di stare una settimana a regole che non sono quelle di casa, voi avete ottenuto come ogni anno il tutto esaurito. Sicuramente, e molti di questi ragazzi che quest'anno sono qui già negli anni passati hanno frequentato lo stesso campo scuole, che vuol dire che c'è anche la voglia di ritornare a fare le cose o approfondire le cose che già avevano iniziato a fare. Quindi è un segnale questo per noi importante che ci permette di continuare su questa iniziativa. 50 anni fa furono proprio gli alpini a dimostrare che insieme si poteva dare una mano, si poteva soccorrere la gente nel caso del Friuli e nacque la protezione civile. 50 anni dopo dimostrare che insegnando le regole a questi giovani si possono creare uomini migliori forse sarebbe un suggerimento per chi ci governa. Sicuramente sì, io penso che conoscere le problematiche legate agli eventi che il nostro territorio subisce con sempre più frequenza ci permette anche soprattutto ai giovani di crescere con una cultura che è quella della prevenzione. Quindi secondo me è un investimento che deve essere fatto, anzi aumentato, proprio per far conoscere a quante più persone possibile il fatto che la protezione civile alla fine siamo ciascuno di noi. Per ultimo, come stiamo andando in vista del 2027? Perché la Triveneta è a Treviso. Diciamo che da domenica scorsa dobbiamo buttarci a capofitto nel sviluppare quegli argomenti, quegli aspetti che già abbiamo in qualche modo impostato, perché adesso l'impegno per noi è importante e vogliamo che chi verrà il prossimo anno a Treviso possa ricordare questo momento e quindi non solo vivere la città di Treviso ma l'intero territorio trevigiano. Grazie Presidente, a questo punto linea allo studio. Grazie a Lucio Zanato. Al campo scuola degli Alpini a Pederoba noi dobbiamo tornare alla cronaca per un grave fatto che si è verificato in provincia di Venezia, dove una giovane donna è stata sfigurata al volto con l'acido. Vedete, questa è la notizia come viene riportata per esempio della home page della Nuova Venezia. Ci colleghiamo in diretta con Ilaria Marchiori. Buongiorno Ilaria. Sì, buongiorno anche a te Filippo, buongiorno ai nostri telespettatori. È successo ieri sera intorno alle 21:45 a Peseggia di Scorzè. La ragazza che è originaria del posto, anche se da poco viveva a Mestre, era passata a salutare i genitori e proprio mentre stava scendendo dall'auto, secondo una prima ricostruzione dei fatti, nel momento in cui ha aperto la portiera, qualcuno, lei dice essere uno sconosciuto, una persona che non aveva mai visto, le si è avvicinato cogliendola di sorpresa e lanciandole addosso un acido che le ha ustionato il volto. Questa sostanza era contenuta in una bottiglietta. Immediatamente la ragazza è stata soccorsa dal personale del SUAM 118, è stata trasportata prima al pronto soccorso di Mestre e successivamente trasferita al centro grandi ustionati di Padova, dove è tuttora ricoverata in gravi condizioni, avendo ustioni sul 18% del corpo, la maggior parte sul volto, ma è stata colpita anche nella parte alta del torace e ad un braccio. I carabinieri del nucleo provinciale di Venezia sono intervenuti poco dopo e stanno dando caccia all'aggressore, che per ora, come dicevamo, non ha un nome né un volto, visto che la ragazza, secondo quanto è riuscita a dire inizialmente, non sapesse chi fosse questa persona. Quindi i carabinieri stanno passando a spetaccio tutti gli elementi utili, le testimonianze, ma anche quelli a portare alla sua identificazione, comprese le telecamere di videosorveglianza pubbliche della zona, ma anche quelle private, insomma tutte quelle che possono aver ripreso qualcosa che mettendo insieme possono portare a identificare questa persona e a raggiungerla.
Grazie a Ilaria Marchioni, naturalmente vi daremo tutti gli aggiornamenti del caso nelle prossime edizioni dei nostri telegiornali. Noi voltiamo pagina, parliamo adesso, andiamo a parlare proprio di un matrimonio. A poche ore dal matrimonio tra i sindaci di Pordenone e Carlino cresce l'attesa per un evento che ha già richiamato oltre 540 invitati. La nostra emittente, il sindaco di Pordenone Alessandro Basso, si racconta la vigilia della cerimonia che si svolgerà a Villa Cattaneo. Sono davvero molto contento perché il mio ufficio, i nostri uffici si sono riempiti di un sacco di cose belle, ma soprattutto si sono riempiti di un sacco di manifestazioni di stima, di amicizia, di affetto nei nostri confronti, che possono essere state telefonate, bigliettini, quindi sono davvero molto contento. Esordisce così il sindaco di Pordenone Alessandro Basso a 24 ore dal matrimonio con il sindaco di Carlino Loris Bazzo, un evento che ha già superato quota 540 invitati e che si svolgerà nella cornice di Villa Cattaneo a Pordenone. Testimoni annunciati sono per Bazzo l'imprenditore Vincenzo Zanutta, fondatore e presidente del gruppo, nonché presidente del Ciarlins Muzzane, mentre per Basso sarà Ernesto Tubaro, consigliere comunale di Fratelli d'Italia a Pordenone. Ma il rischio è quello che voi sappiate più dettagli di me, perché è stato detto, letto, scritto tantissimo. Sarà una cosa estremamente semplice, ovviamente in una cornice meravigliosa quale Villa Cattaneo, soprattutto però con gli affetti delle persone a me care, tanto nell'ambito personale, tanto nell'ambito della politica e dell'amministrazione. La cerimonia prevista sarà di breve durata, non oltre i 45 minuti, e sarà accompagnata da un momento musicale con orchestra, quartetto d'archi e tromba. I festeggiamenti poi proseguiranno alla Valle da Pesca della tenuta Ca dell'Ovo a Carlino. Tra gli ospiti attesi, amici e conoscenti dei due sindaci, l'intera giunta regionale con il presidente Massimiliano Fedriga, oltre a presenze dal panorama nazionale come Tommaso Cerno, Giuseppe Cruciani e Mara Venier. A questo punto lo scoprirò anch'io, di Mara Venier si è parlato tantissimo, sono curioso di capire domani se è reale o meno, anche perché io non la conosco, non ho contatti con l'azienda nazionale. Detto questo, sì, i numeri ci aspettavamo, non ci aspettavamo numeri così imponenti, ma siamo davvero felici perché vuol dire che c'è tanta gente che ci vuole bene e vuol dire che insomma in qualche modo domani sarà una bellissima giornata. Ora andiamo a Venezia, dove gli studenti dello IUAV, l'Università di Architettura, hanno realizzato 17 progetti per il borgo di Vo Vecchio. Le loro proposte sono state presentate all'Ateneo e discusse assieme a Mauro dell'Università, presidente del Parco regionale dei Colli e anche sindaco di Vo. Il progetto con IUAV nasce all'interno di un protocollo che viene ratificato da alcuni comuni del Parco Colli, ratificato dal Parco regionale dei Colli Euganei, e nasce dall'idea di poter far parlare il territorio con chi ha creatività, con chi riesce ad avere quello che è il patrimonio intellettivo e intellettuale. Sono quasi una ventina i progetti con relativi plastici realizzati complessivamente dagli studenti della Triennale in Architettura dell'Università IUAV di Venezia e rappresentano altrettante proposte per nuovi spazi dedicati all'educazione ambientale, al turismo lento e alla valorizzazione del patrimonio storico di Vo Vecchio. I ragazzi avevano come obiettivo quello di guardare ad un'area del comune di Vo, in questo caso, e riuscire a ipotizzare di realizzare piccole installazioni e nuove strutture che potessero rappresentare un elemento aggregativo per la comunità o per i visitatori. Questa volta si tratta di Vo, ma non è la prima volta che gli studenti dello IUAV sono stati chiamati a confrontarsi con progetti concreti per il territorio dei Colli Euganei. Col Parco Colli ci sono diverse collaborazioni che riguardano gli aspetti naturalistici, ci sono alcuni colleghi che guardano con attenzione gli aspetti del paesaggio, della botanica, della valorizzazione locale, c'è tutto il tema che riguarda anche per esempio il rapporto con l'economia termale, la valorizzazione dei luoghi termali. Ci sono diverse ricerche che in questi anni hanno coinvolto i territori che convergono all'interno del Parco Colli. Ad osservare i plastici c'è davvero un'ampia gamma di soluzioni che si possono adottare. La presentazione dei progetti ha rappresentato il seminario finale del laboratorio d'anno terzo del corso di laurea triennale in architettura. L'auspicio è quello di poter individuare magari uno o più di queste piccole installazioni o uno dei progetti più impegnativi e trovare poi le leve finanziarie per poterlo realizzare sul territorio. Questo è il dialogo che ci deve essere tra università
istituzioni territoriali, come in questo caso il Comune, il Parco regionale dei Colli Euganei, e quello che può essere appunto uno sviluppo creativo di una rigenerazione urbana. Questo tipo di attività è preziosa sia per i comuni che ne beneficiano che per gli studenti, visto che consente di poter far riflettere i futuri architetti sulle potenzialità di un contesto di straordinaria bellezza. All'interno del protocollo d'intesa abbiamo lavorato con diversi comuni, abbiamo lavorato con Galzignano Terme, abbiamo lavorato con Battaglia Terme, abbiamo lavorato con Arqua Petrarca, in quest'ultimo semestre anche con Vo, ma proseguiremo nei prossimi semestri con altri luoghi importanti dei Colli Euganei. Ed ora parliamo di un matrimonio VIP a Bassano del Grappa, è quello tra Francesca Michelini e Davide Spigarolo. Da oggi ufficialmente sposi. Un matrimonio intimo, circondati solo dai familiari e dagli amici più stretti, poche persone ma le più amate. È questa la scelta di Francesca Michelini e Davide Spigarolo, oggi ufficialmente marito e moglie. I due si sono promessi amore eterno nella pieve antica di Sant'Eusebio a Bassano del Grappa. La cerimonia è iniziata alle 15:30. La sposa è arrivata a bordo di una Citroen per non destare l'attenzione, cercando di mantenere il più possibile la riservatezza. Al termine della celebrazione, invece, gli sposi hanno salutato tutti in sella a una Vespa rossa. Francesca, sorridente ed emozionata, teneva stretta la gonna del suo abito da sposa mentre percorreva il vialetto insieme al marito, tra gli applausi degli amici. Per il loro giorno più bello hanno voluto una cornice raccolta, immersa nel verde, un luogo lontano dai riflettori ma dal panorama meraviglioso. E soprattutto per il giorno del sì, la giovane cantante è tornata a casa nella sua Bassano del Grappa. E a proposito di musica, è stato un grande successo l'altra sera nella suggestiva cornice di Piazza San Marco a Venezia per il concerto di apertura del Festival della Bellezza, affidato, come vedete dalle immagini, alla voce di Riccardo Cocciante, un concerto che è andato tutto esaurito e nel corso del quale il cantautore ha viaggiato attraverso un repertorio che spazia per decenni. Questa sera, sempre in Piazza San Marco, sarà la volta di Andrea Bocelli, mentre lunedì sarà il turno di Edoardo Bennato. Con questi appuntamenti con alcuni tra i grandi interpreti della nostra canzone si conclude questa edizione di Focus TG. Vi ricordo i prossimi appuntamenti con l'informazione di Rete Veneta questa sera a partire dalle 18:50 con il telegiornale di Bassano del Grappa e a seguire il telegiornale di Vicenza. Grazie per averci seguito e buon proseguimento di giornata.